Oggi è per me. Oggi è per me. Me lo regalo. Pigro, solo, egoista, sereno. Al limite del coma, senza futuro. Prossimo all'assenza, vuoto. Andrò a render visita al pino. Gli chiederò di figli e lacrime. Mi siederò fra le radici fredde e lascerò che mi accarezzi. Incontrerò la pietra antica. Ci guarderemo a lungo, muti, osservando le rughe dell'altro. E ci trasmetteremo i dubbi. Poi scenderò al fiume calmo. Graffierò i piedi coi ciottoli. Bagnerò mani e capelli ed occhi. E lascerò l'acqua tornare all'acqua. E starò sull'erba verde, al sole, incurante del grillo e della formica. Che la mosca mi calpesti e mi parli. E la lucertola ascolti il mio canto. E penserò a te, mi accompagna. A te che mi abiti le pieghe dell'anima. Ti ricorderò nella carezza del vento e aspetterò che esso mi conduca a te. Oggi è per me. Me lo regalo. Lo aspiro. E da sera, fatto lo mio, te lo porterò. Lo guarderai, lo capirai, lo vivrai. E perfetto diverrà d'entrambi.